Italia? Ma io sei scena! Non mi si scemo! C'è un male di scena! Mi esiste! Ma sai come sei scena? Ma sai che cazzo? Non mi può localizzare un cazzo con te! A parte che se uscite i capelli normali Cioè in aria! Sì un attimo! Tutti in aria! sento chiare a non lo so a a a